L'allenamento va a completarsi, la macchina si prepara al lancio, problemi per Sapphire Horse, va davanti, facile Wisconsin Vol dal 6, al largo subito Zephyrus GM, alla corda Cefalojet, quindi Bomber B che anticipa le mosse di King Nass che è partito con molta cautela, poi Volpelli. Alla retroguardia Sapphire Horse ha sbagliato ed è fuori corsa Bliss Numero del 5, Circeo. Bliss del Circeo, Si squalificato. completano i primi 200 metri di corsa in 15,3 con Wisconsin Svol all'avanguardia. Punta in avanti e chiede strada a Zephyrus GM che non la ottiene per il momento. I due in Numero dibattito 4, Sapphire dopo Horse, 400 metri di corsa squalificato. passati in 30. Insiste Zephyrus su Wisconsin Svol. I due che danno fuoco alle polveri sin dall'inizio si avvantaggiano nei confronti di Cefalojet che rimane in terza posizione avanti a Bomber B, quindi King Nass. Alla retroguardia c'è Volpelli. 600 in 45,2. Wisconsin Svol e Zephyrus GM sempre alle prese avanti a Cefalojet e a Bomber B, quindi ancora Volpelli e King Nass. 59,7 per i primi 800 metri di corsa, con Wisconsin e Zephyrus che animano la corsa sin dal primo metro e continuano così apparigliati, completano il primo chilometro in 1:14,8. Daniele De Muro ed Alessandro Esposito a lottare. Wisconsin Svol e Zephyrus GM, poi sposta dalla quarta posizione Bomber B, mentre non ha ancora trovato la pedalata giusta King Nass che rimane in ultima posizione. La retta opposta alle tribune passata in 15 da Wisconsin Svol che si mantiene in vantaggio su Zephyrus GM. Ora scatta in mezzo alla pista dall'ultima posizione King Nass che trova l'anticipo da parte di Bomber B. Intanto Wisconsin Svol cerca di scappare, lo segue Cefalojet, la retta arrivo per Wisconsin Svol che è in vantaggio, prova ad andarlo a prendere King Nass che parte da lontano, di dentro va Cefalojet, in vantaggio Wisconsin Svol. Wisconsin Svol vince come vuole nei confronti di Cefalojet. Al terzo posto King Nass. 1:15,1, ragguaglio cronometrico 32 a chiudere, tutta di un passo. A parziali da 1:15 Daniele De Muro e Pietro De Muri, colori della scuderia Limitless. La vittoria di Wisconsin Svol, 10 anni inossidabile in facile percorso di testa. Corre davvero molto bene, respinge tutta strada Zephyrus GM, esulta nel finale Daniele De Muro per il successo del suo beniamino, vince Wisconsin Svol, al secondo Cefalojet, al terzo King Nass.